4, 3, 2, 1, vai, tornante destro, 20, tornante sinistro, subito destra, 2 meno, 100 sinistri, ai cartelli sinistra 4 più pieni, 20, al cartellino accenno sinistro e subito destra 4 piena, subito sinistra 4 piena, attenzione tornante destro largo, e sinistra 6, e destra 6, 50, ai rossi sinistra 2, e al palo sinistra 5 no paura, destra 5 no paura, 20, e al palo sinistra 5, 50, e al palo sinistra 5 pieni, e subito destra 5, 50, fine rail, sinistra 3 pieni, e subito destra 4 più, 50, e sinistra 3 meno, subito destra 3 più, e subito sinistra 2, ina, destra 3 più, e subito sinistra 2 più, e subito destra 3 più pieni lunga, e subito sinistra 3, 50, e al vuoto, a destra 5 tieni no paura, e ai cartelli rovesci chiude 4, chiude 4, subito sinistra 4, e subito destra 4, subito sinistra 3, e destra 4 lunga, al rosso sinistra 3 meno, subito destra 5 lunga tieni, chiude 4, subito attenzione, sinistra 2 viscida, destra 3, subito sinistra 2, e subito destra 4, al rosso destra 4, subito attenzione, sinistra 2 viscida, destra 3, 20, e destra 4, subito sinistra 5, sporca, 20, sinistra 3 più, e subito destra 3 tieni, lunga lascia alla fine, sporca, ai cartelli accenno sinistra, subito tornante destro, scusa, e sinistra 3 meno tieni, 50, ai rovesci, destra 4 più vai, non tagliare, 50, e sinistra 3 sporca, subito destra 2, e subito sinistra 3 meno sporca, 20, e agli alberi, destra 2 viscida, scusa, tranquillo, sinistra 3 lunga lunga, e subito destra 3, subito sinistra 3, subito destra 3 meno, 20, al rosso sinistra 2 tieni, gira, 50, ai cartelli, destra 3 non tagliare, 100, alla stagionata, destra 6, 50, occhio, all'albero frena, scicando entro a destra doppia, 6 a meno 10, tra i cento destri pieni vai, e al cartello destra 5, stai al centro tossata, no paura, e al seno destro, 50, e destra 6, subito sinistra 6, 20, e sinistra 6, e al cartello destra 4 no, per sinistra 4, 100 scende, salto stai al centro, e sinistra 4 piena, e destra 4 piena, e sinistra 4 piena, 20, salto stai al centro, e destra 3, non esagerare, sinistra 3, scende e muove, 50, e accendo destro, subito accendo sinistro, subito accendo destro, 250, occhio, ai cartelli rovesci, inversione sinistra leva, meno 15 e basta, 50, ai cartelli sinistra 5, 80 destri, e ai cespugli sinistra 4, e subito destra 4 no, occhio, 50, e al cartello sinistra 4 frena, subito destra 3 meno, subito accendo sinistro, 50, e al cartello tornate destro, levasi, 20, e tornate sinistro, 50, al rosso sinistra 2 meno, subito destra 2 meno, no, e subito sinistra 3, chiude 2, e subito destra 2 non tagliare, e subito sinistra 3 più, e alle zebre, e alle zebre destra 2 meno, no, subito al rei sinistra 2 meno, 60 destri, frena tornate destro, 20, e sinistra 2 meno, e subito destra 2 meno, subito tornate sinistra scusa, 20, al rosso sinistra 2, subito tornate destro, scende, in destra 2 tieni, subito tornate sinistro, in sinistra 2, in destra 3, in sinistra 4, subito destra 2 lunga, sinistra 5, chiude 4, al rosso chiude 3, 20, torna anche destro, 50, destra 4 no, al rosso destra 4, 20, e al rosso destra 2 meno, in sinistra 2 meno, non tagliare, 20, al rosso destra 2, subito sinistra 2 meno, non tagliare, 50 destri, e destra 2 più, 2 più, 20, e alle zebre destra 3 tieni, subito sinistra 2 più, subito destra 3 meno, tieni lunga, subito sinistra 2 non tagliare, subito destra 3, in tornante sinistro, 20, prena tornante destro, leva sì, 20, tornante sinistro, leva, destra 3 non lunga, non tagliare, subito sinistra 2, e subito destra 2, e subito sinistra 3, e accendo destro, e sinistra 4, 20, sinistra 2, 50, tornante destro, no, leva, subito tornante sinistro, 20, accendo sinistro, e subito destra 3 più, non tagliare, 50, e tornante destro, subito sinistro, subito tornante sinistro, 50 sinistri, e tornante destro, 20, tranquillo, e sinistra 3, chiude 1, 100, 100, scende, diamo retto, sinistra 4, e subito destra 3 meno, in sinistra 5 lunga, 50, albini, in destra 5 piena, 50, ma buon, abbiamo combinato qualcosa, sì, grazie a tutti